Quello sarebbe un albero, non un bastone, è un albero, sì ma se è un albero, difficile da prendere, non credi? Vabbè dai prendilo va, prendilo, dai, prendilo, staccalo, dai chiappalo, dai che poi te lo tiro, dai! Che succede? Dai prendilo, staccalo, su, dai che ce la fai, dai che la fai tu, prendilo pure tu dai, chiappalo, togli la caccola, vieni qua, togli la caccola dall'occhio. Ci siamo riusciti? Dai su, dai che ce la fai, prendilo, staccalo, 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 staccalo di così, forte, dai, pezzettino pezzettino è tutto un cazzo, dai, tutto staccalo, dai, lo prendo io? Staccalo, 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 staccalo